Dopo Kajorge, dopo ragazzi questa trattativa con Douglas Luiz, abbiamo ceduto Moise Kean e lo cediamo a titolo definitivo. E non accadeva già da un po' di vedere queste trattative fatte e chiuse. Questa stupisce per diverse situazioni e poi ragazzi non ci resta che spingere. Non come la canzone famosa spingere, no, spingere su che Frenturam. Bentornati, terzo video di giornata, ve l'avevo detto, sarebbe arrivato se ci fossero state delle situazioni interessanti da approfondire. Le situazioni ci sono, per cui analizziamole insieme. Prima di iniziare ragazzi ci tenevo a invitarvi a mettere il like al video, iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto e a commentare. Ditemi la vostra su questa operazione, che voto date, come la giudicate. Faccio un applauso veramente enorme a Giuntoli, non perché abbiamo venduto un giocatore a meno di quanto l'abbiamo comprato, ma perché ha ereditato una situazione di poca valorizzazione, di deprezzamento di alcuni pezzi della Juventus, con ingaggi altrettanto pesanti, per cui una morsa pericolosa per quanto riguarda i conti e l'economia, e nonostante tutto è riuscito secondo me a valutare bene Kean e a venderlo bene per quanto Moise Kean ha reso in questi ultimi 2 anni. Ha fatto un miracolo perché ha 0 gol la scorsa stagione Moise, se non vado errato, e l'ha venduto ragazzi a 13 più 3 di bonus più altri 2 di bonus difficilmente raggiungibili, ma potenzialmente sono 16 milioni, non più 13 o 12 come si parlava. La Juventus ha un valore residuo a bilancio di 9,6 e il resto è tutta plusvalenza. Questi soldini e lo spazio che lascia a livello di ingaggio Moise Kean consentirà alla stessa Juventus di poter far pressing col Nizza per prendere che Frenturam. Questa è la situazione, proprio banale e chiara. Però non è stata una trattativa facile, non è stata perché? Perché lui intanto ha un ingaggio da 2,5 o 2,6 milioni di euro alla Juventus netti, per cui tolte le tasse, parliamo di netto, e alla Fiorentina hanno trovato un accordo per 2,2, quindi Moise ha fatto qualche passo indietro per quanto riguarda il denaro, si è accontentato di meno, però ha sposato la causa di Palladino, che l'ha voluto fortemente. Palladino, nuovo allenatore della Fiorentina, già lo voleva ai tempi del Monza, ci ha provato a gennaio, non c'è riuscito, e invece adesso con la Fiorentina, con la possibilità di chiudere questo colpo, perché la Fiorentina ha delle possibilità economiche superiori rispetto al Monza, il colpo si è chiuso. Per quanto riguarda Moise c'è stato un grande lavoro di diplomazia da parte di Luci, come ha scritto anche Romeo. Luci, che è un procuratore, il procuratore di Moise, ha lavorato alla grande per far sì che questo affare si chiudesse, cercando di mettere d'accordo le società per le cifre, perché c'era tanto disaccordo. La Juventus, prima di chiudere, l'abbiamo detto anche nella giornata di ieri, c'era un accordo di massima, ma l'intesa andava trovata poi sui dettagli, che spesso fanno la differenza nelle trattative, e sono spesso quelli anche che fanno saltare le trattative, perché se non si trova una quadra su un dettaglio ritenuto importante o fondamentale per una delle due squadre, l'affare salta. La Juventus voleva dei bonus inclusi nell'operazione e i bonus ragazzi sono arrivati. Questo è. Poi possiamo fare un discorso di filosofia di gestione dei ragazzi, però dobbiamo capire una cosa: Giuntoli non è che ha preso Kean dal principio, non è che l'ha acquistato lui e lo sta cedendo lui. Lui eredita quella situazione e dobbiamo giudicarlo in quanto ereditiero di una situazione pesante, difficile da gestire, con Moise che si è sicuramente deprezzato. Punto. La Juve prova a levarsi un ingaggio, un giocatore che era fuori progetto, e lo fa a titolo definitivo, senza formule straordinarie tipo prestito biennale con diritti, obblighi di riscatto, no. Nessun riscatto economico da quel punto di vista, ma bensì un titolo definitivo. Dopo Kajorge, dopo Ealing Junior e dopo Barrenechea, che rientrano nella trattativa di scambio con l'Aston Villa, la Juventus è riuscita a piazzare un altro giocatore a titolo definitivo. Oh, mica da ridere, vista la situazione.
È così che si fanno anche comunque i soldi e i famosi budget, i budget, così li vogliamo chiamare, di mercato. Per cui la Juventus, brava a gestire una situazione complicata. Poi ripeto, è stata anche relativamente veloce. L'unico intoppo è stato risolto da Lucci e ci è voluto un gran lavoro di diplomazia, non un piccolo lavoro, un gran lavoro, però siamo arrivati a compimento e questa è la cosa più importante, la cosa credo che interessi di più alla Juve e la cosa che interessa di più alla Fiorentina. Però noto un cambiamento, si nota un cambiamento nella gestione delle trattative. La Juventus riesce a strappare degli accordi migliori in uscita. Punto. Viste le situazioni contrattuali, viste le situazioni di partenza, se poi vogliamo analizzare il colpo Ken dal principio alla fine, sicuramente nel totale possiamo considerarlo un colpo flop, che ha reso anche flop in termini economici. Però, partendo da una situazione difficile, con un nuovo dirigente, il nuovo dirigente si è comportato, secondo me, benissimo. Per cui gli do atto aggiuntoli di aver condotto una trattativa alla grandissima. E adesso, ragazzi miei, adesso la Juve ha il cash per poter andare al Nizza a bussare ai dirigenti del Nizza per tentare di chiudere questo affare, ovvero che Kefren Turam alla Juventus ha una cifra veramente bassa. Se andate a vedere il suo ammortamento potrebbe costare, ragazzi, una roba tipo 3 milioni l'anno, perché si parla di un quinquennale. A lui basta che gli si dia qualcosa in più di quello che prende. Attualmente Kefren Turam non prende una cifra spropositata, anzi, vi dirò di più. Lui ha un ingaggio molto basso, mi pare che sia il lordo annuale a 870.000 euro, il lordo in Francia, da quanto risulta. Per cui capite bene che un giocatore simile, arrivando alla Juve, può andare a prendere, ne so, 1,5 milioni, 2, fa un balzello in avanti, di squadra, di carriera, di ingaggio, e secondo me guadagna comunque meno di 1 milione, ragazzi. E questa è la cosa importante. E questo è un colpo sostenibile, perché libera spazio a Moise e lo rioccupa Kefren Turam sul piano degli ingaggi, economicamente parlando, ma molto molto meno. E insomma, la Juventus, ragazzi, mi pare che stia lavorando in quest'ottica, e questa è la dinamica che deve entrarci in testa. E ripeto, ammortamenti e ingaggi, sempre, questa è la base. E Kefren Turam, ragazzi, è valutato poco per una questione contrattuale, dal punto di vista economico non costa esageratamente. Peccato che non c'è il decreto crescita, perché avrebbe portato ulteriori vantaggi. Vi ricordo che il decreto crescita vale per chi lo ha già in Italia, è un sistema, è uno sgravo fiscale che vale per chi è già contrattualizzato con quel sistema, non vale per i nuovi perché è stato tolto. E per cui in quest'ottica la Juventus credo che stia facendo molto molto bene. Signori, felice di avervi aggiornato. Una cosa vi chiedo: iscrizione è gratis, free, non vi costa nulla, ma a me date una grossa mano. E il commento, sono curioso di leggervi. Ciao belli, e sempre fino alla fine, forza Juve.